la bellissima dove sta Orsola, Orsola Carullo dai mi rischiamo un po' Orsola, che dici Orsola dai, di dove sei? Facciamo vita di non saperlo di Monteforce oh e che ci canti qua io ho detto una canzone un po' come vieni qua alle casse ecco, com'è sto fatto di fragole e tappeto di Modà, nuovo gruppo sai che Modà io ho conosciuto il marito della cantante dei Modà va bene, comunque va, sentiamo sto tappeto di fragole com'è, vai